Già erano gli occhi neri fissi al volto della mia donna, e l'animo con essi, e da ogni altro intento si era tolto. E quella non ridea, ma se io ridessi, mi cominciò. Tu ti faresti quale fosse Melè quando discerner fessi. Che la bellezza mia, che per le scale dell'eterno palazzo più s'accende, come veduto quanto più si sale, se non si temprasse tanto splende, che il tuo mortal podere al suo fulgore sarebbe fronda che trono scoscende. Noi sei elevati al settimo splendore, che sotto il petto del leone ardente raggia un misto giù del suo valore. Ficca di retro agli occhi tuoi la mente, e fa di quegli specchi alla figura, e questo specchio ti sarà parvente. Qual sapesse qual era la pastura del viso mio nell'aspetto beato, quando io mi trasmutai ad altra cura, conoscerebbe quanto m'era grato ubbidire la mia celeste scorta, contrapesando l'un con l'altro lato. Dentro al cristallo che il vocabol porta, cerchiando il mondo del suo caro duce, sotto cui giacque ogni malizia morta, di color d'oro in che raggio traluce, vidi uno scaleo eretto in suso, tanto che non seguiva la mia luce. Vidi anche per li gradi scender giuso tanti splendor che io pensai che ogni lume che par nel ciel quindi fosse diffuso, e come per lo natural costume le pole insieme al cominciar del giorno si muovono a scardare fredde piume. Poi altre vanno via senza ritorno, altre rivalgono se onde son mosse, e altre rodeando fan soggiorno. Tal modo parve a me che qui vi fosse, in quello sfavillar che insieme venne, siccome in certo grado si percosse. E quel che presso più ci si ritenne, si fe sì chiaro, ch'io dicea pensando, io veggio ben l'amor che tu m'accenne, ma quella ond'io aspetto il come e il quando, del dire e del tacer, si sta, ond'io contra il disio fo ben ch'io non dimando. Perché la che vedea il tacer mio, nel veder di colui che tutto vede, mi disse, solvi il tuo caldo disio. E io incominciai, la mia mercede non mi fa degno della tua risposta, ma per colei che il chieder mi concede? Vita beata che ti stai nascosta dentro la tua letizia, fammi nota la cagione che si presso mi apposta. E di perché si tace in questa rota la dolce sinfonia di paradiso che giù per l'altre suona e si divota. Tu hai l'udit mortal, siccome il viso, risposa a me, onde qui non si canta per quel che Beatrice non ha riso. Giù per gli gradi della scala santa, discesi tanto sol per farti festa, col dire e con la luce che mi ammanta. Né più amor mi fece esser più presta, che più è tanto amor quinci sofferbe, siccome il fiammeggiar ti manifesta. Ma l'alta carità, che ci fa serve pronte al consiglio che il mondo governa, sorteggia qui siccome tu osserve. Io veggio ben, dissi io, sacra lucerna, come il libero amore in questa corte, basta a seguir la provvidenza eterna. Ma questo è quel che a cerner mi par forte, perché predestinata fosti sola a questo ufficio tra le tue consorte. Né venni prima all'ultima parola, che del suo mezzo fece il lume centro, girando sé come veloce mola. Poi rispose l'amor che v'era dentro, luce divina sopra me s'appunta, penetrando per questa anch'io mi inventro. La cui virtù, col mio veder congiunta, mi leva sopra me tanto, chi veggio la somma essenza della quale è munta. Quinci vi è l'allegrezza ond'io fiammeggio, perché alla vista mia, quant'ella è chiara, la chiarità della fiamma pareggio. Ma quell'alma nel ciel che più si schiara, quel serafin che in Dio più l'occhio ha fisso, alla dimanda tua non satisfara. Però che si inoltra nello abisso, dell'eterno statuto quel che chiedi, che da ogni creata vista è scisso. E al mondo mortal, quando tu riedi, questo rapporta, sì che non presuma a tanto segno più muover li piedi. La mente che qui luce in terra fuma, onde riguarda come può laggiù è, quel che non pote perché il cielo la somma. Sì mi prescrisser le parole sue, che io lasciai la visione e mi ritrassi, a dimandarla umilmente chi fue. Tra due liti d'Italia surgon sassi, e non molto distanti alla tua patria, tanto che troni assai suonan più bassi. E fanno un gibbo che si chiama Catria, di sotto al quale è consacrato un ermo, che sol esser disposto a sola latria. Così ricominciammi il terzo sermo, e poi continuando disse. Quivi al servizio di Dio mi fessi fermo, che pur con cibi di liquor d'ulivi lievemente passava caldi e zeli, contento nel pensier contemplativi. Render solea quel chiostro a questi cieli fertilemente, e ora è fatto vano, sicché costo convien che si riveli. In quel luogo fu io Pietro Damiano, e Pietro Peccator fu nella casa di Nostra Donna in subito Adriano. Poca vita mortal m'era rimasa, quando fui chiesto e tratto a quel cappello, che pur di male in peggio si travasa.
venne Cefas e venne il gran vasello dello Spirito Santo, magri e scalzi, prendendo il cibo da qualunque ostello. Or voglion quinci, e quindi chi li incalzi, i moderni pastori e chi li meni. Tanto son gravi e chi di rietro li alzi. Coprono di manti loro i palafreni, sì che due bestie non sotto una pelle, o pazienza che tanto sostieni. A questa voce di Dio più fiammelle di grado in grado scendere e girarsi, e ogni giro le faceva più belle. D'intorno a questa vennero a fermarsi e fero un grido di sì alto suono, che non potrebbe qui assomigliarsi. Né io lo intesi, sì mi vinse il tuono.